Giavera era unito, faceva parte del comune fino al 1960 con Arcade e il capoluogo era Arcade. E quindi dal 60 c'è stata la nuova formazione del comune, è stata proprio fatta un nuovo comune costituito da Giavera e un comune di Arcade. Comune relativamente giovane, perché del 60 compie 60 anni quest'anno. Abbiamo deciso di fare una rievocazione istituzionale proprio di questo passaggio storico da frazione di Arcade a comune improprio, chiamiamolo così. E questa rievocazione la facciamo appunto l'11 di settembre, quindi fra 2 settimane, e comprende proprio una serata dedicata esclusivamente a questo. Noi abbiamo fatto una valutazione di fare questa serata non tanto di dare tutte le specifiche dal 60 al 2020 cosa è successo, perché tanti ce l'hanno già sotto gli occhi, li hanno vissuti questi periodi. Daremo, il vice sindaco farà un intervento dove dirà anche quali sono stati gli sviluppi, ma soprattutto dal punto di vista demografico, dal punto di vista economico, ecco, questi dati, in maniera di vedere che evoluzione ha avuto proprio dal punto di vista di impatto economico e territoriale da quando è stato costituito il nuovo comune. Ma volevamo anche fare e dire alla gente, perché credo che tantissimi dei nostri cittadini non sa tutta l'evoluzione che ha portato a questa separazione di comuni, perché tra l'altro uno oggi dice da un comune piccolo, perché all'epoca in totale il comune di Arcade aveva poco più di 5.000 abitanti, costituiti da 3.600 circa di Giavera e 2.500 circa di Arcade. Ecco, quindi da un comune piccolo ne abbiamo fatti altri 2 piccoli, quindi miseri comuni. Ecco, e oggi non si contestualizza il momento in cui è avvenuto questo, e noi volevamo fare proprio una rievocazione storica fatta dal professor Zanatta Pietro, che è proprio uno studioso di storia, che è nativo ed è residente qua a Giavera, e ci ha dato la sua disponibilità assieme a Sergio Zanellato e assieme anche alla Gioni per fare proprio questa serata. Quindi questa serata la mettiamo anche assieme alla consegna delle costituzioni ai neo-diciottenni. Quindi volevamo proprio dire Costituzione proprio della Repubblica, quindi con i ragazzi, quindi capire che siete arrivati a 18 anni, quindi adesso siete voi gli artefici del futuro del comune, e poi anche rievocare storicamente proprio come è stata nata, perché non è così semplice capire perché Giavera è nata e si è scissa da Arcade, nel senso che ci sono state, bisogna partire ancora dal 1800, e quando Napoleone ha creato i comuni, e all'inizio ci ha dato con Arcade, poi c'è stato un periodo 2 o 3 anni che Giavera era con Bavaria addirittura, poi è ritornato con Arcade. Arcade, una messa insieme che dal punto di vista territoriale aveva poco in comune con Giavera, perché Giavera aveva la pianura con la frazione di Cusignana, ma aveva anche tutto il Montello, anche se all'epoca il Montello era ancora proprietà demaniale fino al 1900, epoca in cui con il decreto del Bertolini è stato sdemanializzato e quindi dopo dato ai vari cittadini, anche comprato, una parte comperato. Quindi da quando poi è sorto anche il paese di Santi Angeli, c'erano ancora più problemi, perché gli abitanti di Santi Angeli dovevano recarsi ad Arcade, quindi facendo circa 15 km solo in andata, e poi tornare su con altri 15. E pensate che le strade all'epoca erano fango, non c'era l'elettricità. L'elettricità alcuni l'hanno avuta dopo che è stato costituito il comune di Giavera, quindi prima su a Santi Angeli, sul Montello, c'era ancora gente che non aveva nemmeno una lampadina per far luce. Quindi pensate com'era un po' tutta la situazione, considerando anche la cultura dell'epoca, considerando un po' tutto, e considerando che insomma nel dopoguerra i problemi si sono acutizzati, nel senso che
Esempio, un intervento quando nel dopoguerra lo Stato dava i sussidi per le famiglie, perché erano famiglie che avevano bisogno in quanto uscite da una guerra, quindi con tutta una serie di problematiche, le donne di Giavera e Cosignana sono andate a fare una manifestazione in piazza, cioè proprio davanti al comune, reclamando e dicendo che i sussidi, c'erano differenze di sussidi fra Arcade e quelli che venivano dati nelle frazioni. Quindi ecco, a quel punto qualche onorevole e anche dalla stampa dell'epoca si evince che c'è stato l'onorevole Lombardi, che è stato uno di quelli che ha portato avanti questa costituzione nuova del comune di Giavera, e proprio in alcune interviste diceva proprio questi problemi erano da tanti anni e bisognava risolverli, insomma con la divisione del comune si sono risolti questi problemi, ma ci sono state tante battaglie, ed è bello. Quella sera invito tutti, non solo i cittadini di Giavera ma anche dei comuni limitrofi, a partecipare, perché c'è una storia e bisogna capire anche la storia di Giavera, da dove è nata, di questo comune che poi si è reso indipendente da Arcade, diciamo così, rispetto a quelli che erano proprio i problemi dell'epoca. E quella sera faremo proprio una rivisitazione storica di tutti i vari passaggi, quindi non anticipo più di tanto, ma è bello che si partecipi e quindi si verifica proprio come è nato Giavera e si contestualizza proprio l'epoca in cui sono sorti questi problemi per arrivare a questa soluzione, cosa che oggi ci sembra impossibile, perché oggi invece facciamo l'unione dei comuni, quindi stiamo andando in senso contrario di quello che è successo, però in quell'epoca bisogna capire. Comuni, anche se erano di 3.500 abitanti, era già un buon comune, il territorio era vasto, perché Giavera, nonostante tutto, fa 20 km quadrati di territorio, quindi non è, perché ha il Montello che dal punto di vista di densità demografica non è così rappresentato come la pianura, però un territorio vasto e complesso da gestire, perché beni ambientali, tutte le varie i vincoli idrogeologici, forestali, cioè, quindi pertanto ecco perché anche molto probabilmente questo problema di territorialità non si sposava tanto con Arcade, che aveva tutt'altri problemi, perché tra l'altro Arcade gravitava più sulla linea sulla strada, diciamo, della Pontebana, quindi linea Ponte Priula-Treviso, e quindi Giavera aveva la Schiavonesca, quindi anche due mobilità diverse. Ecco, quindi c'erano tutti un po' questi problemi di gestione del territorio che poi sfociavano in questi malcontenti, e quindi poi, ma ci sono stati tanti motivi, le forche in piazza, la gente, le donne che sono andate proprio a reclamare, quindi è bello, è una bella serata con una bella storia. L'idea è partita parecchio tempo fa, perché la fondazione del comune è del 1° gennaio, non potendo fare la festa la commemorazione, la rievocazione in quella data, e per questioni organizzative avevamo pensato alla primavera, all'estate. Dopodiché le note vicende della pandemia ci hanno obbligato a scegliere questo periodo di settembre, che coincide anche con la consegna della Costituzione ai diciottenni, che è un avvenimento che è ricorrente nel nostro comune, quindi abbiamo l'intervento che vorremmo fare, oltre alla rievocazione storica sulle motivazioni che ha anticipato il sindaco e le ha spiegate in maniera dettagliata, vorremmo dare, cioè cerchiamo di dare come si può dire, l'andamento della crescita che ha avuto il comune in questi 60 anni, soprattutto incentrandola anche agli ultimi 10 anni, in quanto nel 2010 è stata già fatta una rievocazione, una festa dei primi 50 anni, quindi ci concentreremo su questi ultimi 10 anni, per quanto riguarda soprattutto la crescita sia demografica che economica. E nella serata vorremmo ringraziare, appunto, perché se Giavera, che è partita nel 1960, un anno in cui l'Italia faticosamente cercava di
emergere, di ritrovare la propria via anche a livello internazionale in un contesto doloroso, diciamo, di macerie, perché erano passati da poco gli anni della Seconda Guerra Mondiale che avevano praticamente colpito tantissimo anche questo territorio, e se già è cresciuta lo deve alla dignità con cui tutta la popolazione si è impegnata. Quindi in quella serata sarà una serata di ringraziamento a tutti, perché sia a livello imprenditoriale, perché è cresciuta con delle eccellenze nel territorio, sia a livello diciamo personale, perché tutta la gente ha cercato di impegnarsi, per esempio di non abbandonare le campagne, perché la coltivazione sono state sempre seguite con attenzione, e quindi il territorio è sempre stato mantenuto in maniera corretta, e soprattutto anche alla capacità imprenditoriale che ho detto prima, che la gente si è impegnata e ha sfruttato i vari momenti del trend economico, e poi a tutte le associazioni che si sono impegnate per rendere il territorio sempre, che si sono impegnate nel territorio, soprattutto la Proloco e la Protezione Civile, che è stata veramente grandiosa nella propria opera nell'ultimo periodo, e in generale tutti quanti, sia associazioni sportive che di volontariato, eccetera. Quindi sarà un grazie collettivo a tutta la popolazione. Sì, perfetto.